Stan, non ti senti più leggero? Io sto diventando come una piuma Mi sento quasi immune alla forza di gravità Ma perché c'ho un leopardo sulla busta del Cetus? Era meglio uno scimpanzè Cita sulle Cetus C'è così tanta bellezza al mondo Perché mi fanno male i polsi? Ci sei sdraiato sopra Come fai a sentire quello che sto pensando? Lei abita qui? Io potrei abitarci qua dentro, è stupefacente Ehi, guarda, qualcuno ha scelto i miei stuzzichini preferiti Dunque sono... C'è anche questo Cibo per catti Sì, se lo tengo stretto non mi libro in aria Sono 147 dollari Ma dove cappero le andiamo a prendere tutti questi soldi?